Teremos nosso studio bíblico, carissimo, mano a mano, che arriveranno gli altri fratelli. Noi saremo qui pronto per iniziare. Ho messo sul gruppo di WhatsApp un PDF degli studi che ho preparato riguardo al battesimo. Noi accompagneremo un po' alla volta. Io farò qualche commento a riguardo. Va bene? So che sono studi un po' lungo, ma noi cercheremo di portare un studio d'accordo con la semplicità e portare una conoscenza riguardo il battesimo e alla sua importância. Va bene? Preghiamo in nome di Gesù. Signore Dio, nostro Padre, siamo qui nella tua presenza, Signore, a chiederti, Signore, il tuo aiuto, Signore, la tua forza, Padre, verso di noi, che tu possa, Signore, sostenerci, Signore, in quest'opera, in quello che noi vogliamo fare, Signore, che è tutto secondo il tuo volere, Signore, per la tua gloria, Signore, siamo qui per dichiarare, Signore, che noi siamo dipendenti di te, abbiamo bisogno di te, Signore, della tua presenza. Aiutaci, Signore, a camminare secondo il tuo volere e per la tua glória, Signore, em nome de Jesus. Guida-me, Signore, que eu venga, Padre, ensinar tudo ciò que é segundo a tua parola, Signore, não venga allontanar-me del tuo volere, em nome de Jesus. Amém e amém. Marco, capítulo 16, versetto 16. Que é o versetto chiave per questo studio biblico di oggi. Chi ha trovato? Marco capítulo 16, versetto 16. Dirà così la parola del Signore. Chi avrà creduto e sarà stato battezzato sarà salvato, ma chi non avrà creduto sarà condannato. Quindi già di inizio il versetto già lascia qualcosa di molto importante da capire sul battesimo nelle acque. Bisogna capire la importanza di questo, perché chi avrà creduto? La domanda che ci resta è se un bambino può credere qualcosa che lui non conosce neanche, non riesce neanche a assimilare, né? Perché la normalità di un'altra religione è sempre portare che già dalla nascita un bambino deve essere battezzato. Io non sono qui per discutere su questo argomento, ma per formare la vostra vita, per farvi capire qual è l'importanza del battesimo nelle acque. No? Non sono qui a dire, ah, no, quella chiesa è sbagliata, non dovete fare così. Sto facendo vedere il vero insegnamento di quello che dice la parola del Signore. Gesù, lui non è stato battezzato nelle acque condannato, lui è stato presentato nel Tempio. Questo noi troviamo nel libro di Luca. Già all'inizio dirà che lui è stato presentato nel Tempio, è stato portato nel Tempio e lì è stato presentato. Perciò noi, come Chiesa Evangelica, noi non facciamo battesimo dei neonati, non facciamo battesimo dei bambini che non abbia la conoscenza. Questo perché? Perché il principio dei versetti che abbiamo letto dice chi avrà creduto. Io non posso dire a un bambino, a lui dire, guarda, tu credi che Gesù Cristo è morto nella croce? Non c'è la possibilità di conoscenza, non c'è come questo bambino capire la importanza del battesimo nelle acque. No? Il battesimo nelle acque, carissimi, è la morte del vecchio uomo, è il sepoltamento del vecchio uomo. Ma noi abbiamo letto che è un precetto anche per la salvezza. Ma perché questo, Pastore Davide? Un precetto per la salvezza? Perché dal momento che io sto mi battezzando, questo è una dichiarazione pubblica di fede. Io sto dichiarando al mondo, alle persone che io servo a Cristo Gesù, io riconosco che io voglio morire per mondo e rinascere una nuova creatura. È una dichiarazione pubblica di fede. Non vuol dire che se io mi battezzo, basta, sono salvato. Non è questo. Ci sono persone che pensano così, già di quell'altro pensiero, un vecchio pensiero che abbiamo parlato all'inizio, che crede che se un bambino già dalla nascita, lui è già benedetto, perché si è battezzato nelle acque, lì è stato salvato. Perché la cultura che porta a questi pensieri, carissimi, è giustamente quello che ha portato, vediamo se lo trovo qua perché ci abbiamo l'insegnamento del Medioevo, carissimi, e la riforma ha combattuto veramente questo perché è stato un insegnamento di Agostino di Ippona. Lui ha portato questo come una delle sue tesi, parlando della teoria che
i bambini hai peccato originale di Adamo e Eva, no? E su di questo, carissimi, noi siamo qui giustamente per farvi capire che questo del battesimo originale è qualcosa reale, però Gesù Cristo è venuto giustamente per cancellare questo peccato originale di Adamo e Eva. Perché? Perché tramite Adamo è venuto il peccato, e tramite un uomo è entrato il peccato nel mondo, e tramite un uomo il peccato doveva uscire. Chi è questo uomo? Quello che non è stato Adamo, che si è nascosto tra le árvori, ma uno che si è messo davanti a legno crudele, per consegnare la vita per noi. Quando noi vediamo questo, no, possiamo giustamente annullare questa tesi di Agostino di Ippona, anche se io sono personalmente uno che piace, a me piace tantissimo la teoria e la tesi di Agostino di Ippona, però sono alcune cose che è da riprovare. Perciò seguiamo quello che dice la Bibbia, reteniamo quello che è buono e lasciamo perdere quello che non è buono per la nostra vita. Quando Agostino di Ippona ha creato questa teoria, da lì la la Chiesa cattolica ha accettato questo come una regola di fede. A partire dal momento che il bambino è nato, si è battezzato e lui sarà salvato, per cancellare il peccato originale di Adamo e Eva, perché Davide, il re Davide, scusate se sono un po' veloce, il re Davide dice che nei Salmi dice che lui è stato concepito in peccato, no? E per questo la Chiesa crede che già nel momento della nascita il bambino nasce già con peccato. Però il problema è prendere un testo isolato e fare di quel testo una tesi, fare di quel testo lì veramente un insegnamento. Perché un solo versetto non può mai, poi mai, potete venire carissimi, venite accomodati, poi portare la sedia. Non puoi mai essere la base dell'insegnamento della parola del Signore. Non potrà mai essere la base dell'insegnamento della parola del Signore. Perché? Perché la teologia dirà così, che un testo senza contesto diventa pretesto per eresia. Se io prendo un testo isolato, eu posso criare qualsiasi dottrina, ma se io leggo tutto il testo, vado a analizzare la hermeneutica del testo, capire qual è il fondamento del testo, io capirò che questo è la base principale da nostra vita con Dio. Già dal momento possiamo già lasciare da parte questi pensieri. Il battesimo nelle acque, carissime, riguarda a un riconoscimento, come vi ho detto prima. Pace carissimi, siete benvenuti con noi. Ci abbiamo qui il nostro fratello Andres, ci abbiamo qui la sorella Berta con noi e siamo qui per studiare riguardo il battesimo. Ho messo sul gruppo i PDF che noi stiamo seguendo un studio, no? E noi possiamo vedere, carissimi, la lotta della riforma riguardo questo. Gli anabattisti loro hanno preso questi nomi che significa ribattezzatori, sono quelli che ribattezzano perché loro non accettavano quello che dicevano la Chiesa Cattolica riguardo al battesimo di neonato. No? Già dall'inizio ho detto che non è la nostra lotta contro la Chiesa Cattolica, però il nostro argomento qui è fondare su di noi stessi la conoscenza di quello che la parola del Signore ci insegna. La importância di quello che la parola del Signore ci insegna è che da partire dal momento che io ho creduto, come abbiamo letto, Marco capitolo 16, versetto 16, chi ha creduto? Chi ha creduto? Come dice la parola del Signore, chi avrà creduto e sarà stato battezzato sarà salvato, ma chi non avrà creduto sarà condannato. Gesù è colui che ha dato la vita per noi. Noi siamo lavati tramite il suo sangue. Può esserci che esiste in mezzo ai credenti un dubbio questo che può essere anche nel tuo cuore che ti sta seguendo. Ma se io non sono battezzato, potrò essere salvato? Perché qui dice che chi non sarà battezzato sarà condannato. Allora, dobbiamo analizzare una cosa. Il battesimo nelle acque è una confessione pubblica di fede. Sto dicendo al mondo che io voglio Gesù. Così come lui ha detto al mondo, io mi sacrificherò per voi. No? E questa è una confessione pubblica di fede. Dal momento che una persona non ha la possibilità di essere battezzato nelle acque,
La persona non riesce a essere immerso nelle acque perché noi predichiamo che il battesimo nelle acque è per immersione e non per spargimento di acqua. Immersione vuol dire che il tuo corpo deve essere sottomerso nelle acque e poi uscire fuori una nuova creatura. Che poi dobbiamo vedere che non è proprio così, perché alcune persone hanno una fantasia nella testa che dal momento che io mi battesimo nelle acque adesso io sarò una persona diversa, ho cambiato tutto. Carissimi, la vita dei credenti è una vita di santificazione giornaliera. È tanto che Martino Lutero ha detto una frase celebre che dice che io pensavo che il vecchio Adamo era morto nelle acque battismali, ma poi ho scoperto che quell'uomo sapeva nuotare. No? Perché? Perché sapeva che dopo che uno si battesa, il peccato continua. Perché? Perché un peccato appartiene alla natura carnale dell'uomo. Appartieni alla natura carnale dell'uomo. Non pensare che tu ti battiserai nelle acque e tu diventerai un santo angelo del cielo che è sceso in terra. Non sarà così proprio. Tu devi avere una vita di santificazione. Tu stai dichiarando pubblicamente. Allora, ritornando al punto che ho detto prima, se una persona non ha la possibilità di essere battezzata nelle acque, pastore, questa persona quando muore va all'inferno. Carissimi, se tu hai consegnato la tua vita a Gesù, non hai la possibilità di essere battezzato nelle acque, tu andrai in cielo. Anzi, correzione, perché non credo che un credente appena morto va in cielo, ma sì va al paradiso, perché questa è la promessa di Gesù. Prendiamo come il ladro nella croce. Lui non è stato battezzato nelle acque, però la richiesta sua era che fosse con Gesù quando entrasse nel suo regno. E Gesù gli ha detto, ancora oggi sarai con me nel paradiso. Dove è stato il battesimo nelle acque di quest'uomo? Non c'è stato. Però c'è stata una confessione pubblica di fede perché lui con la sua bocca, la Bibbia dice, Corinzi capitolo 10, forse se non mi sbaglio a memoria, forse sto raccontando qualcosa di sbagliato, che con la bocca si fa confessione di peccati. No. Se io confesso i miei peccati, è il fatto di confessare i peccati che porta la redenzione nella sua vita, perché io sto ammettendo che io sono peccatore. Dal momento che io ammetto che sono peccatore, vuol dire che cosa? Vuol dire che io ne ho bisogno di essere corretto, di essere lavato, di essere purificato. Perciò cosa succede? Succede che io sto lasciando da parte il mio peccato e dicendo, Signore, io non ce la faccio, io non riesco a abbandonare il mio peccato, aiutami tu. È la frase che usano molto in Italia, aiutaci tu. Gesù, aiutaci tu. In questo momento che io riconosco che io non ce la faccio, è solo Gesù che può trasformare la mia vita. Se non esiste la possibilità di qualcuno fare questa confessione pubblica di fede, la persona quando accetta Gesù, lei è salvata perché la salvezza viene mediante il sacrificio di Cristo Gesù, non un sacrificio mio. Perché a volte posso pensare così, ma sarà un sacrificio andare lì davanti agli altri, mettermi dentro una piscina, e la piscina adesso è riscaldata, vi dico già subito, povero Andres che l'ho entrato na piscina che era ghiacciante, mi ricordo bene perché le mie gambe erano tutte ghiacciate, e entrare davanti a tutti e essere messo, qualcuno può dire, metterò a ridicolo davanti agli altri, ma il ridicolo è vivere una vita di peccato e non essere una persona consapevole e ammettere che ha bisogno di aiuto. Io, se potrei, mi battezzerei tutti i giorni nelle acque e dire, Signore, uccide questo vecchio uomo, uccide questa carnalità perché io non ce la faccio senza di te. Ma il battesimo è soltanto una volta, noi crediamo in un battesimo unico. Il battesimo, quando io mi battesimo nell'acqua, sto dichiarando alle persone, sto appartenendo anche àquela congregazione. Perché? Perché quando io mi battesimo nelle acque, sto facendo parte della congregazione, sto dicendo faccio parte di questo corpo, sto accettando l'insegnamento di questa chiesa, sto accettando tutto ciò che questa chiesa trasmette per la mia vita. Perciò, carissimi, è importantissimo per ogni credente prendere la decisione nella sua vita, prendere la decisione nella sua vita di rinforzare la sua vita con il battesimo. Uccidere il vecchio uomo, sepultare il vecchio uomo, lasciare nelle acque battismali il vecchio uomo
ma giustamente, come ho detto prima, tu non uscirai dalle acque battismali come un super credente, uscirai di là superman dei credenti, non sarà così. Sarai una costanza lotta, anzi, posso dire che diventa anche peggiore a volte perché tu stai dichiarando al mondo spirituale che tu vuoi servire a Cristo Gesù con tutte le caratteristiche di un vero credente, no? E questo è qualcosa di meraviglioso, cari. Se vogliamo leggere il punto 4 del nostro studio biblico, che dirà così: versetti per rafforzare la fede nel battesimo. Il battesimo è un passo di fede e obbedienza. Ecco alcuni versetti che incoraggiano e rafforzano la fede in questa pratica. Galata capitolo 3, versetto 27. Apriamo la nostra Bibbia in Galata capitolo 3, versetto 27. È importante che prendete nota di quello che state ascoltando, carissimi. Segnate perché è importante, non perché vi farò domande, farò un questionario, anche se sarebbe una cosa molto giusta e corretta da fare. Però per la vostra vita, per la vostra crescita, è importantissimo che avete anche voi un tempo per avere nel vostro appunti quello che credete come base e sacramento della vita cristiana. Chiederò al nostro diacono Charles di leggere. Faccio leggere in italiano. La mia Bibbia è portoghese. Di così, versetto 27. Infatti, voi tutti che siete stati battezzati in Cristo, vi siete rivestiti di Cristo. Non c'è qui né giudeo né greco, non c'è né schiavo né libero, non c'è né maschio né femmina, perché voi tutti siete uno in Cristo Gesù. Siete di Cristo, siete dunque di, di scienza, Discendenza. di discendenza di Abramo, erede secondo la promessa. Amen. Carissimi, solo nel versetto 27 qui dirà già qualcosa di molto forte. Perché voi tutti siete stati battezzati in Cristo e vi siete rivestiti di Cristo. Un rivestimento di Cristo Gesù sulla nostra vita è quello che simboleggia il battesimo nelle acque. Io sto mi rivestendo di Cristo Gesù, sto dicendo, Gesù, io come vecchia creatura voglio morire per i miei peccati, voglio rinascere un nuovo uomo, ho questa certezza nel mio cuore, perché è importante questo. Se non avete la certezza nel vostro cuore che il battesimo salva, purifica, che è una confessione di fede, non lo dovete fare, carissimi. Non è un obbligo per la Chiesa, tu non sarai menosprezato, sarai disprezzato, sarai una persona separata. Non esiste questo. Però deve esistere nel tuo cuore un desiderio di cambiamento, dire io prendo questa decisione. Perché la Bibbia stessa dirà: chi mi confessa davanti agli uomini sarà confessato davanti al Padre mio. È la Bibbia che dirà questo. Quindi, se il battesimo nelle acque è una confessione di fede, cosa ti impedisce di fare questi atti? Cosa ti impedisce di andare verso un'acqua e dire: io voglio Cristo Gesù davanti a tutti? Questo è qualcosa di meraviglioso, perché lui non ha avuto vergogna di essere lì nudo nella croce, perché la visione che vediamo del cinema è qualcosa ancora che non si avvicina di quello che è originale. Gesù è stato nudo, sfigurato, veramente è stato scaffeggiato, è stato umiliato davanti a tutti per noi, non ha avuto vergogna di questo, si è messo lì sul legno per darci la vita per noi. Perché noi dobbiamo avere la vergogna di seppellire il vecchio uomo, seppellire la vecchia creatura? Prima Pietro capitolo 3 versetto 21, se la sorella Berta può aprire, può leggere per noi. Prima Pietro capitolo 3 verso 21. Puoi aprire anche la tua Bibbia, carissimo, aiuta la nostra sorella. Quest'acqua era figura del battesimo, che non è eliminazione di sporcizia dal corpo, ma la richiesta di una buona coscienza verso Dio. Esso ora salva anche voi,
mediante la risurrezione di Gesù Cristo. Amen. Amen. Dirà proprio, carissimi, dello sporco dell'uomo. Che cosa forte! Questa acqua era un simbolo del battesimo che ora vi salva. Non la rimozione dello sporco dal corpo, ma l'impegno di una buona coscienza verso Dio. Deve esserci un impegno, come ho detto prima. È un simbolo della salvezza, non è la salvezza in sé. A volte vogliamo prendere il battesimo con la salvezza, perché diciamo chi non crede sarà condannato, chi non sarà battezzato sarà condannato, e perciò se tu non si battesi tu sarai condannato. Carissimi, dobbiamo capire che è un simbolo della salvezza, ossia io devo dichiarare, confessare che io voglio Cristo Gesù. Ma quell'acqua lì non è che toglie lo sporco del corpo, no, deve esserci un impegno verso Dio. Sta dicendo chiaramente nel 1 Pietro capitolo 3, 21, ma l'impegno di una buona coscienza verso Dio, mediante la risurrezione di Cristo Gesù Cristo. Mediante la risurrezione di Gesù Cristo. Quando c'è un impegno della mia mente verso Dio, quando c'ho veramente la coscienza che io devo vivere una vita santificata con il Signore, lì nasce la nuova creatura. Perché anche il fariseo che è arrivato da Gesù ha detto deve nascere di nuovo, lui ha detto ma cosa vuoi dire questo? Sono grande, devo tornare al grembo della mia madre. E è bello che Gesù non ha parlato alla prostituta del nuovo nascita, non ha parlato a quelli che era il pubblicano, non ha parlato della nuova nascita, ha parlato di qualcuno che si considerava religioso, e si considerava, non era un vero religioso, di quelli vero ferenio religioso. Gesù ha parlato della nuova nascita perché essere un vecchio credente non vuol dire che tu sei un vero santo davanti al Signore, perché avere una vita tanti anni che sono nella chiesa, però non vuol dire che tu sei nato ancora di nuovo, come Gesù desidera. L'importanza è capire, sono nato di nuovo in Cristo Gesù, perché è attraverso di Lui che noi rinasciamo, siamo rigenerati attraverso di Lui, attraverso il suo sangue, il suo sacrificio. Quando io dichiaro, io voglio Cristo Gesù nella mia vita, niente, nulla ci impedisce di prendere questi passi. È anche un comandamento di Gesù Cristo: andate, fate discepoli, battezzando nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. È un comandamento, Gesù sta dicendo, dovete andare, battezzare, fate discepoli. A volte vogliamo fare una specie di liturgia che la persona deve essere in quel modo per essere battezzato, ma quando vedo Filippo che parla con Eunuco di Candace, non vedo lì lui facendo un certo teatro, certa cosa. Lui spiega la parola, come sto facendo adesso, per quello è necessario che ci sia un breve discepolato minimo di parlare del battesimo, cos'è il battesimo, la necessità di essere battezzato, perché altrimenti andiamo in confusione. Quando Filippo parla a Eunuco che era lì a leggere un brano di Isaia, lui leggeva e Filippo diceva a lui, ma capisci quello che stai leggendo? E lui ha detto, come farò a capire se nessuno mi spiega? E lì nasce la necessità di essere spiegato la parola per le persone che arrivano, le persone che desiderano essere battezzate, perché io posso leggere la parola ma non capirla, non capire quello che sto leggendo. Il problema delle persone è che a volte hanno dei dubbi e non hanno il coraggio di domandare, perché sembra talmente qualcosa semplice all'orecchio delle persone che tu dici, io non domanderò perché questo sembra troppo semplice, ma è troppo profondo per me capire. A volte sembra troppo profondo per capire questa cosa, io non capisco. E a volte noi non domandiamo perché ci sentiamo a disagio di domandare le cose. Il pastore è qui per questo, il diacono è qui per questo, i presbiteri sono qui per questo. Abbiamo un presbitero che ama la parola del Signore, fratello Eliseo. Nostro presbitero è una persona che io ammiro veramente il suo comportamento, perché è una persona che è lì dedicata, ha una dedizione alla parola. E potete chiedere a lui, avete libero accesso di chiedere, non vuol dire che state scavalcando il pastore, non è una gerarchia dove stiamo qui, non è nell'esercito, è nella caserna che dovete fare tutto ciò come dico io come pastore, ma siamo una comunità che crediamo in Cristo Gesù, nella salvezza attraverso del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, attraverso il suo sacrificio. E perciò noi abbiamo
un rispetto giustamente alla persona dei pastori, ma abbiamo anche le persone che possono istruire e portare un insegnamento alla tua vita. Pastore, c'ho un dubbio di questo. È abbastanza chiedere, domandare, cercare di capire quello che sta essendo parlato. Io voglio una vita trasformata, io voglio che la mia vita possa essere cambiata, la mia situazione sia cambiata. Tu sei nella Chiesa, che è la Chiesa che ti conduce a avere una vita spirituale stabile e tu non cerca di approfittare di queste questioni. È un sbaglio, perché magari tu credi che il pastore è troppo giovane, sono giovane. Un pastore troppo giovane non ha maturità, perché io sono tanti anni che sono credente, può essere tanti anni che sei credente, ma magari sei come quel fariseo che è andato Nicodemo da Gesù, che deve ancora nascere ancora. E qual è il problema di fare una domanda? Domandare non noce, come si dice. No? È importante, carissimi, capire quello che noi stiamo facendo e perché noi stiamo facendo questo. Perché ci sarà un battesimo nelle acque? Dovete essere pronto per rispondere. Qualcuno ci domanda, ma perché dovete battezzarsi nelle acque, nella sommersione nelle acque? Perché? Perché è una confessione pubblica di fede. Punto. Io sto confessando a Cristo Gesù davanti agli uomini come io sarò confessato davanti al Padre attraverso i tramiti di Gesù, che lui stesso ha detto. È necessario capire che è un bisogno nostro pulire la nostra vestimenta davanti al Signore, ma non vuol dire che la tua vestimenta rimarrà per sempre pulita, perché sono sepolto nelle acque. Però se esco dalle acque e poi vado a fare altre cose, mi sporcherò ancora un'altra volta. Perciò esiste la santificazione. Non sto consigliando a nessuno vivere una vita di peccato, ma Giovanni, prima epistola di Giovanni dirà, figlioli, se peccate, avete con voi un avvocato, Gesù Cristo. Il problema è quando io prendo Gesù come avvocato per tutti i giorni e fare il stesso errore, stesse pratiche, e per me va bene così, laviamo la mia mano nella iniquità e sta tutto bene. Ma il vero credente è quello che sa che lui è un peccatore redento nel sangue di Cristo Gesù. Io so che sono un peccatore, riconosco questo, e questo mi fa andare verso di lui, non allontanarmi di lui, perché ci sono persone nell'attualità, carissimi, che veramente loro pensano sono in peccato, sono sporco, non posso andare neanche in chiesa perché Dio non mi accetterà. Quanto più ho peccato, più sovrabbonda la grazia. Ah, pastore, adesso devo peccare per avere la grazia di Dio? No, vuol dire che il Signore ci guarda anche nella nostra difficoltà. Il Signore ci osserva anche se tu ti senti in questo stato di umiliazione. Non è dire che io pecco e sono contento con questo, è sapere che sto peccando, ma che necessito di un cambiamento, di essere lavato, di essere purificato. Carissimi, fino a qui abbiamo parlato del battesimo. Voglio lasciare spazio aperto per voi. Se avete dei dubbi, per domandare qualsiasi domanda che avete a riguardo del battesimo nelle acque, come succede, come si avverrà, come sarà, come funziona tutto ciò. Va bene? Vi lascio aperto, chi vuole parlare può alzare la mano o aprire il microfono e parlare in nome di Gesù. Anche voi qua, se volete domandare potete fare delle domande, che questo è importante per la nostra crescita. Tutti hanno dormito con il discorso troppo lungo? Io posso dire qualcosa? Giustamente adesso che stavi parlando del cambiamento dei vestiti, che pulire i vestiti davanti a Dio, lo dice anche in Apocalisse, giustamente da poco l'ho letto, c'è in Apocalisse 7:14 che dice, e io gli risposi, Signore mio, tu lo sai. Così, fratello, vi vedo. E dice, leggo ancora Apocalisse 7:14. Io gli risposi, Signore mio, tu lo sai. Ed egli mi disse, sono quelli che vengono dalla grande tribolazione e si hanno lavato le loro vestite e le hanno imbiancate nel sangue dell'agnello. E quello mi ha fatto
e pensare ancora nel giorno del battesimo, come hai detto, in quel giorno che è stata l'acqua fredda. Per Però, far morire il vecchio uomo, Dio ecco, sì, benefici. sì, sì. C'è un detto che dice che quando qualcuno ti mette qualcosa in testa, ti dicono, ti hanno lavato il cervello. E quel momento che mi sono sommerso nell'acqua, non soltanto me lo hanno lavato, sino disinfettato proprio, Alleluia. perché è un cambio nel carattere proprio, un cambio nel pensiero, un voler uscire di quella situazione. Però è un desiderio del cuore, perché come tu dici, non è che tu ti metti o che il pastore viene e Sommerge. te sommerge nell'acqua e tu esci un'altra creatura, un altro... No, perché allora ogni giorno che ti fai la doccia sarai un nuovo uomo. Ma in realtà Dio vede il cuore, anche lo dice la parola. Abbiamo l'esempio di Giovanni il Battista. Com'era lui fisicamente? Come stava vestito? Come erano i suoi vestiti? Cosa mangiava? Ma Gesù è il nostro Padre, veramente lo che vede è il nostro cuore, il cambiamento del nostro cuore, sì, veramente siamo pentiti dei nostri peccati, perché io posso dire delle mie labbra verso fuori, io faccio, ma mi ricordo una conversazione che abbiamo avuto quando stavamo sistemando qua. E ti ho chiesto, sai che sì, io posso chiederti un consiglio più che come un pastore, come un amico, per avere una relazione più stretta con Dio, più di questa intimità con Dio. Tu mi hai detto essere sincero con Dio, perché noi possiamo mentire a qualsiasi persona, ma a Dio non se le può mentire. E tante volte vogliamo dire una scusa per il nostro peccato, per le cose che abbiamo sbagliato in quel momento davanti a Dio, quando sappiamo che con Lui non si può mentire. E è quello che mi fa ricordare questo. Amen. Carissimi, sorella Ilenia, pace del Signore carissima. C'è il nostro fratello. Eu non avevo visto che c'era Raffaele Alvarado che già aveva ammazzato. Solo un attimo, ti faccio una domanda velocissima. Cos'è il battesimo nelle acque per te, carissima? Sorella Ilenia? Sì, ti sento, ti sento. Eh, cosa credi che sia il battesimo nella vita dei credenti a riguardo quello che abbiamo parlato in questa sera? Amen, alleluia. Questa è la vera risposta, senza tante cose, è proprio questa, la confessione pubblica di fede che noi facciamo davanti agli uomini. Carissimo Raffaele Alvarado, hai la mano alzata per parlare, carissimo. Il battesimo non può essere annullato, perché è qualcosa che è segnato nell'anima del credente. Perché se io sono una nuova creatura, io non posso prendere quella nuova creatura, uccido, adesso faccio rinascere un'altra e ribattesimo. E il battesimo non può essere annullato perché? Perché è qualcosa che è personale, no? Come è il matrimonio, diciamo matrimonio, qualcuno può dire che si può divorziare, avere un'altra persona e sposarsi nuovamente e quello sta bene. Ma il battesimo fa parte della salvezza e la salvezza è una questione personale tra me e Dio. Perciò non posso mai annullare quello che il Signore ha fatto nella croce, come non posso annullare quel vecchio uomo che è morto nell'acqua, altrimenti dovevo andare lì e risuscitare quel vecchio uomo e riportare in vita ancora. Amen? Non possiamo annullare, ma succede una cosa: il cane ritorna al suo vomito. Che cosa vuol dire? La vecchia pratica. Allora lì è io che sto scegliendo andare verso il peccato, andare verso le pratiche, però il battesimo è stato segnato nel tuo cuore come un segno di salvezza, con simbolo di salvezza, come ha detto Pietro nella sua parola, in quello che è scritto Pietro,
è giustamente che io ho la coscienza verso Dio, perciò entra anche la mia coscienza verso la persona divina di Dio, che devo riconoscere che Lui mi ha segnato nel cuore. Allora, se io non ho la coscienza, vado verso il peccato, io non sto annullando il battesimo, sto semplicemente negando la fede. Eu estou negando la fede, estou andando verso il peccato, perciò ci sarà una condanna. Anche se sono accettato Gesù, se io mi sono battezzato, la condanna viene perché tu está negando quello che tu hai fatto davanti agli uomini, está negando quello che Gesù ha fatto per te. Amen? Puoi tradurmi Sì, un po'? o si vuoi posso spiegarle anche in spagnolo, visto che lui no tanto le... Spiega in spagnolo. Sí, Rafa, lo que dices es muy cierto. Eh, para hacerlo más concreto es el ser sinceros de corazón, el tener sinceridad en tu corazón de querer seguir a Cristo Jesús. Saber que la gota de su sangre tiene un peso de mucho amor. Si nosotros no vemos el sacrificio de la cruz, no podemos ver más adelante en nuestras vidas. Esa gota de sangre tiene que tener un peso y un valor en nuestros corazones. Es como en la carne, nosotros amamos a nuestros seres queridos, a nuestros padres, a nuestros hijos, y los amamos tanto que no queremos que les suceda nada malo. Es lo mismo que cuando tú ves que hay una oportunidad que el enemigo te pone para el pecado, tú no aceptarla porque sabes que estás hiriendo a Jesús, estás dañando el corazón de Cristo, estás pisoteando la sangre de Jesús y estás dando poco valor a la sangre. Cuando tú cambias tu estilo de vida, tu forma de pensar y la adoptas para que se rompa y se destruya todo lo que es Álvaro José Alvarado, ahí es cuando actúa el Espíritu Santo, ahí es cuando la presencia de nuestro Señor Jesucristo actúa en ti. Es decir, que se acabe tu voluntad y que llegue la voluntad del Espíritu Santo, como decía en la prédica el domingo. Señor, rompe todo de mí, destruye todo lo que soy yo y que sea yo una nuova criatura. Es basicamente eso. Ok. Carissimi, riguardo quello che ha detto il nostro carissimo Raffaele Alvarado, cercherò di parlare in italiano, non so se lui capirà quello che dirò, nel senso, quando io pecco, sto peccando, dopo che sono battezzato nelle acque, cosa succede? Succede che se io voglio ritornare, non è che io faccio un nuovo battesimo perché ho annullato il battesimo. Il battesimo, in parole semplici, è molto semplice, questo forse è un'analogia che è sbagliata. Facciamo finta che tu fa parte di una grande associazione calcistica, quello che sia, e lì ci danno una tesserina che tu fa parte, quell'associazione, cioè la tua tessera. Tu decidi un giorno non fare parte di quell'associazione, va via di quell'associazione, quelli della segreteria dell'associazione prendono la tua tesserina, le metti lì e lascia in archivio, lascia da parte. Nel giorno che tu decidi di ritornare, è lì ancora. Però quando io pecco contro il Signore Gesù, cosa succede? Il battesimo non è che vado a rifarlo, ma quando io pecco contro il Signore Gesù esiste una cosa chiamata riconciliazione. Io devo riconciliarmi davanti alla Chiesa, in preghiera, il pastore pregherà per te davanti alla Chiesa e tu ti riconcilierai con la Chiesa. Il battesimo rimane qualcosa segnata nella tua anima, nel tuo carattere. Amen? Carissimo Paolo, c'è qualche dubbio, carissimo? Tutto chiaro? Amém. Lodato sia il Signore. Carissimi, stiamo già per concludere il nostro studio biblico. Sono molto felice per la vostra presenza. Vi chiedo di leggere, perché c'è una parte che noi non abbiamo studiato, che parla che tante persone credono che il battesimo è come la circoncisione, no? Leggete i PDF che vi ho inoltrato, fate questo che così almeno avete una chiarezza anche su questo, perché a volte alcune persone pensano che
il battesimo nelle acque sostituisce la circoncisione dei popoli di Israele, che così facendo il battesimo sta facendo un'alleanza come il popolo di Israele faceva con Dio. No, il battesimo è la morte del vecchio uomo e la rinascita di una nuova creatura. Però questa nuova creatura ha ancora la stessa testa, il stesso pensiero, il stesso cuore. Ok? Quindi le tue vestimenta sono state lavate, ma se tu ti comporti che tu vai al fango, tu c'hai un vestimento bianco, tu ti sporcherai ancora. Devi avere la consapevolezza che non è che io ho peccato, adesso vado ancora nell'acqua, mi lavo, vado fuori, vado e ritorno ancora. No, perché il sangue di Cristo Gesù è fedele per purificarci di ogni peccato. Quando io credo questo, so che Gesù Cristo può purificarmi perché il suo sangue, attraverso il sangue di Cristo Gesù, siamo lavati, i nostri peccati sono perdonati. Io non è che ho bisogno di mi ribattezzare o andare ancora nelle acque, ho bisogno che io riconosca in modo che questo sangue possa purificare la mia vita. Amen, carissimi? Possiamo pregare nel nome santo di Gesù. Voglio chiedere al nostro diacono Charles di pregare per noi in questo momento, così possiamo concludere. E vi ringrazio della vostra impegno e voglio chiedervi chi vuole partecipare del battesimo. Noi ci organizziamo ancora per questi mesi per fare il vostro battesimo. Chi vorrà partecipare? Pastore, non vuole partecipare adesso, non mi sento, non penso che sia il momento. Non ci sono problemi, la chiesa è sempre aperta, non sei escluso dalla chiesa, non è che è il simbolo dell'associazione, tu prenderai la tesserina, adesso potrai entrare. Quella è solo una analogia di quello che stavo cercando di farvi capire in modo più semplice quello che si riguarda il battesimo. Va bene? È una questione personale, dovete decidere voi se volete fare questa confessione davanti alla Chiesa, davanti agli angeli, davanti a Dio, davanti al cielo, che un giorno avete anche davanti al Signore questa opportunità di essere anche accettato da Gesù davanti al suo Padre, perché chi confessa a me davanti agli uomini sarà confessato davanti ai miei padri. Carissimo diacono Charles, pregando per noi, in nome di Gesù. Amém. Lodato sia o nome do Senhor Jesus. Oremos, preghiamo, Signore. Signore, ti ringraziamo per questo momento, per questo studio, Padre, che tutta la nostra mente, il nostro cervello venga a sorvere tutto che è imparato qui, Signore, che non c'è nessuna dubbia tra di noi, che tutta la chiarezza, Padre, della tua parola venga al nostro cuore, Signore. Que o Signore benedica ogni fratello in ogni decisione, Signore. Que o Signore benedica ogni cuore, Padre. Que la tua parola venga a essere morata nel tuo cuore, Padre. Ti ringrazio per questa opportunità e per questo studio e che i nostri fratelli siano sempre aperto a ricevere la correzione, la guida dello Spirito Santo, que o Senhor sia com tutti noi, nel nome santo de Jesus. Amém.